Ciao a tutti e bentornati sul canale. Oggi voglio mostrarvi 4 maschere viso per tutti i tipi di pelle. Iniziamo subito dalla pelle secca. Perché una pelle molto secca avrete bisogno di metà avocado, un cucchiaino di olio d'oliva e un cucchiaino di miele. Schiacciate per bene l'avocado e unite l'olio e il miele. L'olio contenuto all'interno dell'avocado penetrerà all'interno della vostra pelle rendendola morbida e molto idratata. Massaggiate la maschera sul viso e lasciatela in posa 15 minuti. La seconda maschera è adatta per chi ha la pelle normale o mista. Avrete bisogno di 3 fragole e un cucchiaino di yogurt o 2 cucchiaini di yogurt. Schiacciate bene le fragole e uniteci lo yogurt. Le fragole sono ricche di vitamina C e di alfa idrossiacidi che aiuteranno ad esfoliare la pelle. Massaggiatela sul viso e lasciatela in posa dai 15 ai 20 minuti. Per la pelle acnea vi propongo questa maschera. Vi occorrerà un uovo, un cucchiaino di limone e un cucchiaino di yogurt. L'uovo è astringente e assorbe l'eccesso di olio, mentre il limone, anche astringente, illumina la pelle e le sfoglia dolcemente, mentre lo yogurt elimina i batteri dell'acne. Applicatela sul viso e lasciatela in posa dai 15 ai 20 minuti, dopodiché risciacquate con acqua fredda. La prossima maschera invece è adatta per una pelle matura. Avrete bisogno di metà banana, un cucchiaino di succo di arancia e un cucchiaino di yogurt. La banana contiene delle vitamine che rallentano il processo di invecchiamento. L'arancia invece contiene vitamina C, che è un antiossidante naturale che favorisce la produzione di collagene. L'acido lattico invece contenuto all'interno dello yogurt previene la formazione delle rughe e ne riduce appunto la formazione. Lasciatela in posa per 15 minuti, dopodiché sciacquate con acqua fredda per favorire il restringimento dei pori. Ragazzi, questo è tutto, spero che il video vi sia piaciuto, se è così mi raccomando lasciatemi un bel pollice in su e fatemi sapere cosa ne pensate di queste maschere. Io vi mando un grosso bacio e alla prossima, ciao!